Spesa sostenibile dalla terra alla tavola è il secondo webinar del ciclo di Io incontri ho modificato parlante, organizzato ok. dal Comune di Udine in collaborazione con l'Agenzia per l'Energia del Friuli Venezia Giulia, IFRAME e Federconsumatori Friuli Venezia Giulia, rivolto proprio ai consumatori, quindi a tutti noi, sui temi della circolarità e della sostenibilità. Mi presento, mi chiamo Nadia Vedova, collaboro con l'Ufficio Progetti Europei e Partecipazione del Comune di Udine, coordinato da Bruno Grizzaffi, e collaboro nella realizzazione dell'attività del progetto europeo City Circle, centri di economia circolare nell'Europa centrale, di cui questa iniziativa che stiamo promuovendo, Giugno Circolare, fa parte. Scopo dell'incontro di oggi è quello di parlare e informare su quanto si può fare ogni giorno per contribuire a ridurre l'impatto sull'ambiente attraverso delle semplici scelte e anche partendo appunto dalle scelte alimentari. Infatti quella del cibo è una delle filiere più impattanti sull'ambiente a livello mondiale. Ma per poter capire come scegliere e per poter andare verso un modello più sostenibile è necessario sicuramente conoscere quali tipologie di alimenti hanno degli impatti più alti e quali delle sue fasi di ciclo di vita contribuiscono al degrado ambientale. Formata questa consapevolezza, si può trasformare in stili alimentari di vita, ci si può orientare verso stili alimentari di vita in grado di fare la differenza. Questa è la mia breve introduzione, non voglio rubare altro tempo ai relatori, oggi è un programma molto fitto. Vi porto intanto i saluti di Giulia Manzan, assessore alla pianificazione territoriale, progetti europei e partecipazione del Comune di Udine, che è ancora impegnata in giunta e che ci raggiungerà successivamente. Quindi ora lascio la parola ad Alberto Bertossi, dottorando presso l'Università degli Studi di Udine, Dipartimento di Scienze Economiche e Statistiche in Economia e Management dell'Innovazione, che ci introdurrà proprio all'argomento. Buonasera Alberto. Buonasera a tutti, grazie Nadia per la presentazione, grazie a tutti quanti di essere qua con noi stasera. Allora, io condivido subito il mio schermo e partiamo. Ok. Ok, allora, il mio intervento è un intervento molto introduttivo, poi i prossimi relatori dopo di me andranno più nello specifico riguardo varie tematiche. Io parlerò in linea molto generale dell'impatto della filiera cibo e dei nostri stili alimentari. Innanzitutto, si vede da questo grafico che dal 1960 l'assunzione di calorie per singolo abitante è aumentata notevolmente. Questi dati sono stati presi dalla FAO, quindi sono tutti dati ufficiali. Qua si vede che negli ultimi 50 anni l'Asia ha avuto anche il continente che ha avuto un maggiore incremento di consumo di alimenti calorici per abitante, più 54%, seguita anche da Africa, Sud America, USA, Europa e Oceania. In media il mondo ha avuto un incremento del 31%. Che cosa vuol dire questo? Significa che appunto il consumo di alimenti ad alto contenuto calorico, principalmente prodotti latticini o carne, oppure anche dolci, appunto è aumentato negli ultimi 50 anni. I motivi possono essere differenti, può essere appunto un miglioramento delle condizioni di vita, oppure anche una maggiore disponibilità del cibo grazie alla maggiore industrializzazione. Adesso vediamo un attimo altri tipi di dati. Vediamo se... Ok. Questo grafico, sempre preso dalla FAO, mostra l'andamento delle calorie, della disponibilità di calorie per abitante rapportata alla ricchezza pro capite. In Asia si vede che la Cina e l'India dal 1990 fino al 2013
hanno avuto un aumento sì della ricchezza per abitante, correlato anche ad un aumento di un consumo giornaliero di prodotti più calorici. Il Kuwait e gli Emirati invece hanno avuto un po' più un andamento un po' più tortuoso, però comunque ciò che si nota è che il reddito per abitante è nettamente maggiore rispetto a quello dell'India e della Cina, e consumano molti cibi calorici dal 1990 al 2013. Stessa cosa si può un po' parlare anche per il continente americano. Gli Stati Uniti, di tutti quanti gli stati mondiali, è quello che possiede il più alto rapporto tra ricchezza per abitante e prodotti calorici consumati giornalieri. Invece gli stati cosiddetti in via di sviluppo, tipo Perù, Cile e Brasile, hanno avuto un aumento notevole, soprattutto per quanto riguarda i cibi calorici, non tanto per la ricchezza pro capite. Più o meno la stessa cosa sta succedendo anche in Africa, non c'è un grande aumento di ricchezza, però c'è un aumento della disponibilità di alimenti molto calorici. L'Egitto, la Tunisia e il Sudafrica sono un po' meglio rispetto al Ghana e il Benin, appunto perché hanno una ricchezza pro capite maggiore rispetto a quegli altri due, quindi consumano più prodotti calorici. Australia e Nuova Zelanda sono più o meno, non come gli Stati Uniti, però comunque assumono anche loro cibi molto calorici e sono piuttosto ricchi. Arriviamo un po' in Europa, più vicino a noi. Qui ho messo Croazia, Russia e Romania, tre paesi che insomma negli ultimi 40 anni, 50 anni hanno avuto anche loro le loro belle crescite economiche. Comunque si vede che è una crescita piuttosto verticale, non c'è stato un grandissimo aumento di ricchezza pro capite, però c'è stato un aumento notevole di disponibilità di cibi calorici consumati ogni giorno. E noi invece, noi ci troviamo qua, quindi assieme anche a Germania, Irlanda, Austria, Olanda, eccetera, e anche agli Stati Uniti, se vi ricordate il grafico di prima, siamo tra i paesi nel mondo che possiedono più ricchezza per abitante e di conseguenza consumano più cibi calorici. Questi grafici che vi ho mostrato vanno a giustificare, quantomeno a spiegare l'aumento di consumo di cibo negli ultimi 50 anni, e vedremo adesso che effettivamente la filiera del cibo è una delle più impattanti, quindi l'aumento di questo consumo di prodotti altamente calorici ha dei risvolti negativi a livello ambientale. Vediamo come. Questo grafico rappresenta un po', è diciamo un riassunto di quello che ho appena detto. Nel 2015 è stata fatta una stima delle emissioni globali di tutti i settori industriali e non industriali a livello mondiale, e si vede che il cibo rappresentava il 34% di tutte queste emissioni globali di CO2. Principalmente queste derivano dalla produzione agricola, quindi per uso animale, sì, per uso umano e animale, derivante principalmente dall'utilizzo di fertilizzanti azotati, ma soprattutto anche dal pascolo e dal bestiame. Ricordiamoci che il bestiame emette molto metano, e il metano è un gas ad effetto serra 25 volte più potente della CO2. Poi abbiamo l'uso del suolo, derivante principalmente dalla deforestazione e coltivazione dei terreni. Come vedremo dopo, questo tipo di attività ha un impatto soprattutto con la CO2, con la produzione di CO2. Poi abbiamo la parte un pochettino più, diciamo, chiamiamola industriale, la catena di approvvigionamento. Infatti si vede che abbiamo un contributo in termini di trasporto, di energia impiegata per la lavorazione, soprattutto per il trasporto e la creazione di imballaggi e per la vendita, un po' meno per l'elaborazione industriale del cibo. E infine, l'ultima catena del ciclo di vita del cibo è appunto il fine vita, che riguardano i consumi e gli sprechi alimentari. Qui abbiamo sia gli scarti proprio industriali e di sovrapproduzione, che rappresentano l'8,6%, che anche la preparazione del cibo. Non dimentichiamoci che se acquistiamo troppo cibo e non riusciamo a cucinarlo tutto quanto, dobbiamo buttarlo via. Quindi anche questo è uno dei punti che deve essere tenuto in considerazione.
Prima ho detto che la filiera del cibo impatta soprattutto a livello di CO2, ma ricordiamoci che ci sono anche altri due gas altamente impantati, molto più pericolosi della CO2, che sono il metano e il protossido di azoto. La CO2, che lo vedete in alto a sinistra, deriva soprattutto dall'uso del suolo, quindi dalla deforestazione e coltivazione dei terreni. Meno alberi significa meno immagazzinamento di CO2. Il metano invece deriva, che riscalda 25 volte più della CO2, deriva soprattutto dalla fase di produzione agricola, quindi principalmente dai gas naturali prodotti dal pascolo. E infine abbiamo il protossido di azoto in alto a destra, che riscalda, come ho scritto qui, riscalda 268 volte in più della CO2, quindi è un gas che è molto pericoloso. Deriva principalmente anche questo, come il metano, dalla produzione agricola, sia prodotto dal pascolo, sia anche dall'utilizzo di fertilizzanti azotati. Quindi dal 1990 al 2020 comunque c'è stato un aumento di questi gas, soprattutto metano e protossido di azoto. La CO2 invece, come vedete, è un po' più altalenante. Si trattano comunque tutti e tre di gas ad effetto serra che contribuiscono molto al riscaldamento globale. Però dobbiamo considerare anche il ciclo di vita di ogni singolo alimento per capire effettivamente quanto questi impattino. Da questo grafico, no, meglio, i dati di questi grafici sono stati ottenuti facendo appunto delle stime molto precise delle emissioni di CO2 lungo le varie fasi di ciclo di vita per tutti gli alimenti che vedete sulla sinistra. Cosa possiamo capire da questo grafico? Capiamo che le maggiori emissioni di gas in atmosfera, quindi di CO2, derivano innanzitutto dalla fase di agricoltura, allevamento e uso del suolo, un po' meno per quanto riguarda l'elaborazione, il trasporto, la vendita e l'imballaggio. Poi bisogna tenere in considerazione anche l'origine dell'alimento. Qui vediamo che principalmente gli alimenti di origine animale, quindi carne e latticini, sono quelli più impattanti, o meglio, impattano molto di più rispetto a quelli di origine vegetale. Questo grafico, meglio, questa doppia piramide è estremamente utile, forse l'avrete anche vista. A sinistra abbiamo la solita piramide alimentare che ci insegnavano, o meglio, ci hanno spiegato sin dalle elementari, e poi a destra abbiamo la piramide ambientale. Come vedete, ogni singolo alimento possiede un impatto ambientale. A livello di nutrizione, fin da piccoli anche il dottore ci hanno sempre detto consumate meno carne, meno dolci, eccetera. Sicuramente per la salute, però adesso possiamo avere anche una panoramica un po' più completa. Vediamo infatti che carne, i prodotti latticini sono quelli un pochettino più impattanti rispetto invece ai cereali e prodotti di origine vegetale. Quindi, dopo tutte queste belle informazioni, un consumatore si pone una domanda: che cosa possiamo fare noi cittadini per aiutare? Per fare la differenza? Usiamo tutti questi termini. Beh, innanzitutto sarebbe l'ideale seguire una dieta il più possibile equilibrata e acquistare solo ciò che si è sicuri di consumare. Qua ho preso questa immagine, me la ricordo che me l'avevano presentata ad un corso. Vedete che principalmente ci sono bevande gasate, bevande alcoliche, prodotti zuccherini, prodotti confezionati. Sì, c'è anche un po' di verdura, però la maggior parte sono prodotti che impattano notevolmente. Questa è una tipica famiglia tedesca, però anche l'Italia negli ultimi anni si sta avvicinando a questo tipo di alimentazione, non dimentichiamolo. Quindi cercare di evitare magari di questo tipo di consumo, che è un consumo piuttosto sfrenato. Poi informarsi, dicono, non costa nulla, quindi se vogliamo effettivamente contribuire al cambiamento dobbiamo anche conoscere certi termini, in questo caso tipo biologico non è sinonimo di organico. Poi ci sono anche quelli a chilometro zero e tantissime persone non hanno idea di che cosa voglia dire o quantomeno ipotizzano di sapere, però magari poi effettivamente si trovano abbastanza sorpresi perché non è quello che avevano immaginato. Quindi informarsi, appunto, non costa nulla. Controllare sempre la data di scadenza, la mamma ce lo dice sempre, no?
Questi sono i risultati, chi mai mangerebbe questo tipo di alimento, ad eccezione del gorgonzola, che è fatto con la muffa. Però in genere questi qua rappresentano tutti scarti della filiera, alimentare e rappresentano una percentuale piuttosto elevata, di conseguenza producono anche questi gas, molto impattanti a livello, dell'atmosfera. Quindi sempre tenere sotto controllo la data di scadenza. E infine, come avevo anche detto prima, cucinare solo ciò che si è sicuri di finire. Questa immagine parla per sé, insomma, non c'è da aggiungere altro. Ecco, io ho finito questo piccolo, e breve intervento, sono stato nei tempi, sto controllando l'ora. Io intanto vi ringrazio per l'attenzione, se avete qualunque tipo di domanda o avete qualche curiosità riguardo a certi concetti, potete farmi le domande qua, oppure io ho messo qua i miei contatti, sia la mail universitaria che quella personale. Quindi io vi ringrazio e lascio la parola agli altri relatori. Grazie. Grazie mille Alberto per questa carrellata che hai fatto, per aver introdotto anche l'argomento di oggi, di questo webinar. Adesso passo la parola a Chiara De Bianchi, Federconsumatori, che ci parlerà proprio di etichette alimentari, consigli di lettura e loro interpretazione. Chiara, perfetto. Buongiorno a tutti, sono Chiara De Bianchi, collaboro con la Federconsumatori di Pordenone. Partiamo con la presentazione. Allora, di che cosa parliamo? Mi collego intanto al collega Bertossi che ringrazio, che ha parlato proprio dell'utente, quindi del consumatore, e di questo si occupano le associazioni di consumatori. Ma quando parliamo di alimentazione sostenibile, in realtà ci inseriamo in un sistema più grande, che è lo sviluppo sostenibile. La Treccani ci dà una definizione perfetta: è il soddisfacimento dei bisogni dell'attuale generazione senza compromettere le possibilità di generazioni future di realizzare i propri. Quindi, quando noi parliamo di alimentazione sostenibile, di cosa stiamo parlando? Innanzitutto di cibo sano, lo diceva anche il dottor Bertossi, è importantissimo che ci sia un utilizzo moderato delle risorse del suolo e delle risorse idriche, ci sia un'attenzione alla biodiversità e all'ecosistema, che vi siano ridotte emissioni di carbonio e d'azoto, abbiamo visto nei diagrammi precedenti quali rischi comportano queste emissioni. E oltretutto parlavamo anche di chilometro zero, quindi l'impegno ad utilizzare alimenti locali tradizionali, un impegno che sia equo ed accessibile a tutti. Quando parliamo di consumatore, parliamo di un soggetto che al giorno d'oggi è diventato un soggetto consapevole e si relaziona al cibo con una certa conoscenza. La conoscenza deriva innanzitutto dall'approccio che il soggetto ha col prodotto, che il consumatore ha col prodotto. E uno dei primi approcci è proprio il confezionamento. Un elemento che si nota nell'immediato è il marchio biologico. Il marchio biologico è un marchio europeo, quindi normato dal regolamento 66 del 2010, che certifica il ridotto impatto ambientale dei prodotti e servizi offerti dalle aziende. Questo marchio consente al consumatore comune che si approccia ad un prodotto con il desiderio di conoscere un alimento biologico di avvicinarsi a un prodotto la cui fase produttiva, dall'inizio all'offerta al consumatore, ha rispettato l'ambiente. Cosa significa questo? Il marchio biologico ha delle caratteristiche che sono il 95% degli ingredienti biologici e il 5% rimanente deve rispettare delle condizioni rigorose. La conoscenza di chi sia il produttore e di chi sia il soggetto che lo emette nel mercato, il rispetto di certificazioni specifiche e il controllo di questa certificazione che viene data al prodotto biologico, il numero del codice dell'organismo di certificazione e quindi l'intera conoscenza del prodotto, non limitata solo all'etichettatura dove vengono descritti gli alimenti e i vari prodotti, ma proprio il percorso che questo alimento fa. Abbiamo qui l'esempio di quell'etichetta che si può trovare sulla confezione di un prodotto biologico. Quindi il logo dell'Unione Europea, la fogliolina bianca su sfondo verde, l'organismo di controllo, l'operatore, il paese di provenienza del prodotto e quindi una conoscenza nella sua interezza di quello che è stato il ciclo di vita del prodotto. È molto importante perché
Attraverso la semplice lettura del logo, il consumatore aumenta la propria consapevolezza, diventa un soggetto attivo nella scelta del prodotto. Quando parliamo però di marchi, di identificazione in relazione agli alimenti, non possiamo dimenticarci di quelli che sono i marchi di recente indicazione, insomma, che utilizziamo ultimamente, vengono utilizzati nei prodotti che il consumatore acquista, che sono vegetarian, vegan e cruelty free. In questi casi gli enti certificatori, riconosciuti dalle istituzioni, collaborano con esse sia a livello nazionale che a livello europeo, fissando degli standard necessari e per innanzitutto permettere al consumatore di riconoscere bene il prodotto e poi coadiuvano i produttori nell'adeguamento dell'attività per produrre secondo il criterio vegan, vegetariano, cruelty free e per controllarne poi l'attività anche al termine della produzione, quindi anche dopo aver immesso un prodotto nel mercato, gli enti certificatori continuano a seguire le aziende nella produzione di prodotti con questo tipo di marchio. I marchi di sostenibilità vengono spesso confusi con delle propagande commerciali. Quando si usa il termine vegetale naturale sono termini usati in modo molto semplicistico. Cosa può fare il consumatore per difendersi? E qui noi come associazione di consumatori interveniamo nella formazione del consumatore. Gli indichiamo di verificare i marchi ufficiali, cioè di affidarsi all'etichettatura che, come ripeto, non solo ci dice quali siano gli ingredienti all'interno del prodotto, ma ci dice anche la provenienza e quale tipo di prodotto sto andando ad utilizzare. Quando parliamo di un marchio vegetariano, parliamo di una dieta che è applicabile a qualsiasi è un marchio che è applicabile a qualsiasi prodotto alimentare, ma è una dieta che viene seguita non solo come stile di vita nato da motivazioni etico-ambientali, però è afferente anche a ragioni di salute. Quindi, se io vado a comprare un prodotto che porta una denominazione che mi confonde, ritrovare questi marchi, io ne ho riportati alcuni, mi dà la sicurezza di poter accedere a un prodotto la cui intera produzione ha seguito determinati criteri e quindi mi assicura che io posso usufruire di un prodotto vegetariano. Questo cosa significa? Innanzitutto l'assenza di tessuti e organi animali, nessun ingrediente derivati da carne o dalle ossa di grasso animale, gelificanti di origine animale, grassi e olio di pesce, tutti i formaggi prodotti con caglio di origine animale, dopo vi spiegherò bene la differenza, ausiliari di filtrazione gelatina e albume e coloranti a base di cocciniglia che si trovano per esempio nelle caramelle gommose. Perché oltretutto ovviamente non ci possa essere l'ausilio coadiuvante degli OGM. Per quanto riguarda la dieta vegetariana, sappiamo che nella dieta vegetariana sono ammessi latte, uova e il miele, però anche in questo caso secondo determinati requisiti. Il latte deve provenire da animali allevati a stabulazione libera e secondo metodo biologico. Quindi in tutti questi tre casi, latte, uova e apicoltura devono rispettare i criteri dell'allevamento biologico. Le galline, per esempio, produttrici di uova, devono essere allevate a terra all'aperto secondo il metodo biologico. Allevate a terra, mi raccomando, non significa all'interno di capannoni con poco spazio vitale, ma con un dovuto adeguato spazio vitale dove venga tenuto conto del benessere dell'animale. Per quanto riguarda la produzione del miele, invece, e di tutti i prodotti in relazione agli alveari, bisogna ricordarsi che l'alveare deve avere una produzione normale, non deve essere forzata e comunque seguire sempre il metodo biologico. Quando poi parliamo di marchio vegan, sembra che il marchio vegan sia una moda degli ultimi anni. Tutti i vegani vengono anche derisi, ci sono molte meme che troviamo in internet sui vegani. In realtà la società vegana, la prima società vegana, nasce nel 1944 a Londra. Quindi questi principi alimentari hanno una storia che ha più di 70 anni. Cosa significa regime vegano? Il regime vegano è molto più rigido rispetto a quello vegetariano, infatti esclude uova, latticini e miele. Allora, oltre quindi alla carne e al pesce già escluse nell'alimentazione vegetariana, qua si aggiungono uova, latticini e miele. Anche qui vediamo una serie di marchi che vengono apposti sulle confezioni quando si vende un prodotto vegano. Una delle più famose è la Vegan Society.
Cosa significa marchio vegano? Ribadiamo, non ci deve essere nessuna materia prima, ingrediente o sostanza di origine animale o proveniente da allevamenti. Non possono essere nemmeno utilizzati alimenti coadiuvanti ausiliari alla fabbricazione di origine di animale, attenzione, ottenuti con il sacrificio o maltrattamento degli animali. È una certificazione volontaria, infatti non abbiamo norme di legge pubblica sull'alimentazione vegana, vegetariana e cruelty free. Però abbiamo degli enti certificatori che ci permettono, accompagnati ovviamente al regolamento sui prodotti biologici e i regolamenti di OE e di IGP, di avere un prodotto che si allinea con i principi guida di questo tipo di alimentazione. Il marchio cruelty free. Un altro marchio di cui tiene conto spesso ad oggi il consumatore è il marchio libero da crudeltà. Questo cosa significa? Che il prodotto nella sua intera produzione, dal primo ingrediente all'ultimo, non deve essere testato sugli animali. Quindi in tutte le fasi di produzione non vi deve essere un'sperimentazione sugli animali. In questi casi cosa succede? Il consumatore, se desidera acquistare un prodotto, deve affidarsi a quelli che sono le liste redatte dalle associazioni animaliste insieme agli organi certificatori. Ogni anno vengono cambiate perché si aggiungono ovviamente marchi nuovi e marchi riconosciuti in tutto il mondo si adeguano a queste attività di annullamento, allontanamento della crudeltà nella produzione dei propri prodotti. Il regolamento 1223 del 2019 dell'Unione Europea vieta qualsiasi sperimentazione di cosmetici sugli animali in tutta Europa. Infatti, a partire da quella data non è più possibile vendere prodotti contenenti ingredienti che possano essere testati sugli animali. Dal regolamento però sono ancora esentati detersivi e prodotti per la casa. Quindi siamo ancora in fieri in questi termini. Il cruelty free è comunque una cosa estremamente legata alla sensibilità del singolo consumatore. E quindi cosa succede? In questo caso non sempre vengono applicate le regole che troviamo, la rigidità non viene sempre applicata, quella rigidità che viene applicata quando usiamo un marco vegano o vegetariano. Chiedo scusa se sentite i rumori sotto, ma è entrata gente nell'ufficio. Quando parliamo di alimentazione sostenibile e quindi di marchi vegan, biologico, vegetariano e cruelty free, dobbiamo tener conto anche del packaging, perché un conto se noi andiamo direttamente dal produttore e prendiamo il prodotto così com'è, un conto è quando noi lo acquistiamo all'interno dei negozi. Sarebbe inutile comprare un prodotto che segue determinate regole in estremo rispetto dell'ambiente e poi il packaging è un packaging difficilmente riciclabile. Quindi in questo caso si parla di packaging sostenibile, cioè la maggior parte di questi prodotti, oltre ad essere un prodotto che nasce e si sviluppa nel rispetto dell'ambiente, viene imballato, impacchettato, tenendo conto anche dell'impatto dell'imballaggio sull'ambiente. Infatti per packaging sostenibile noi parliamo di packaging che ha un minore impatto ambientale, ma che è in grado, del pari di altri prodotti che ad oggi vengono ancora utilizzati, svolgere meglio le funzioni di protezione e informazione. Abbiamo quindi risparmio di materia prima, un imballo semplificato, sicuramente con materiale riciclato e il cui riciclo è molto più facile. Packaging sostenibile cosa significa? Riciclabilità, minor uso di materie prime, quindi riduzione delle dimensioni e alleggerimento, uso di materiali rinnovabili, il fatto che sia compostabile per il food packaging, quindi per gli alimenti, semplificazione del sistema di imballo, facilità di separazione dei materiali di imbaggio e riutilizzo. Se voi avete presente le pubblicità di famosi fast food presenti nel nostro paese e anche nel resto del mondo, quello del packaging sostenibile è una delle loro pubblicità più segnalate, più importanti, cioè si tende a dire non solo noi produciamo un prodotto che rispetta l'ambiente, ma ve lo consegniamo anche imballato in un packaging che sia sostenibile, quindi l'intero prodotto con cui viene a contatto il consumatore è del tutto sostenibile.
Quando parliamo di packaging e rifiuti, per il food packaging parliamo di compostabilità, quindi parliamo di una norma EN 13432 del Comitato Europeo che fa riferimento alle norme legate alla non tossicità del materiale decomposto se disperso in natura. Ricordiamoci però che per essere davvero compostabile il prodotto deve trovare negli impianti di trattamento specifiche condizioni ambientali, temperatura, omogeneità di materiale, umidità. Per concludere questo mio intervento, oltre a dire che il consumatore negli anni diventa sempre più consapevole e quindi quando fa la spesa compie una scelta consapevole e attenta, quindi legge l'etichettatura, legge i marchi vari applicati alle confezioni, il consumatore diventa anche una persona che produce rifiuti che possono portare a una una relazione con l'ambiente, a uno sviluppo sostenibile. Infatti, vi sono alcune buone prassi che noi consigliamo quando si tratta di rifiuti, che è fare la raccolta differenziata. E qui ricordiamo per esempio la questione dei sacchetti di plastica biodegradabili che aveva creato grande scandalo per il costo. In effetti questo può essere utilizzato dopo la spesa, lo si può usare per fare la differenziata per quanto riguarda il rifiuto umido e quindi anche qui è più facile compostarlo. Privilegiare usetti non usa e getta. Pensiamo sempre alla spesa del consumatore, la borsa che viene riutilizzata per fare tante spese. Utilizzare prodotti abituali, preferire confezioni di origine riciclata, portare i rifiuti speciali in discarica e utilizzare rifiuti organici per compost. Io avrei finito, vi indico qualche fonte, molto importante il sito dell'Unione Europea e poi abbiamo alcuni siti che certificano, vi ho detto non ci sono normative specifiche, ma abbiamo degli enti che riconoscono e permettono di certificare i prodotti vegani, vegetariani e cruelty free. Ricordo che i prodotti cruelty free sono estremamente legati alle associazioni di tutela di animali, che il nostro progetto si inserisce all'interno di un progetto con la Diconsum e che la finalità di queste nostre attività è proprio quella di esserci non per il consumatore ma con il consumatore. Il consumatore può essere accompagnato in una scelta consapevole in relazione ai rifiuti, agli alimenti e ricordiamoci che se il consumatore inizia a fare delle scelte importanti in termini di sostenibilità ambientale, sarà poi l'intera economia ad adeguarsi a queste scelte. Ci sono anche i miei riferimenti, c'è il telefono dell'ufficio, la nostra mail e tutti i nostri recapiti come associazione di consumatori. Io vi ringrazio e possiamo continuare insomma col nostro lavoro. Grazie mille a te Chiara De Bianchi della Federconsumatori per questa presentazione molto interessante sui vari marchi che esistono e per ricordarci che comunque siamo cittadini, consumatori e che anche le nostre scelte, se consapevoli, possono comunque cambiare e cambiare il mercato. Passo ora la parola a un altro interessantissimo intervento, Sara Pugnale. Gestisce le attività di comunicazione del cluster agroalimentare FVG AgriFood ed è la referente proprio per il marchio Io sono Friuli Venezia Giulia che oggi stasera ci presenterà. Un marchio giovane creato per la tracciabilità e la sostenibilità dei prodotti agroalimentari. Sara, buonasera a tutti. Buonasera, mi confermate che vedete il mio schermo? Tutto a posto? Perfetto. Allora, innanzitutto, grazie Nadia per l'introduzione, appunto io mi occupo di comunicazione, lavoro per il cluster agroalimentare Friuli Venezia Giulia, in breve AgriFood FVG. Oggi vi parlerò anch'io di un marchio, ne ha parlato approfonditamente la dottoressa De Bianchi, però questo è un marchio molto diverso da quelli precedenti. In che senso? Innanzitutto questo è il marchio, non so se qualcuno di voi l'ha già visto, graficamente rappresenta un'aquila, vi ricorderà una bandiera. L'aquila stilizzata ha degli elementi che ricordano il mare e le montagne, altri elementi che ricordano la nostra regione, ed è inserito all'interno di un puntatore stile Google Maps, e dopo capiremo perché. Ovviamente il riferimento alla qualità made in Italy, all'Italia,
e una scritta che dice un messaggio molto chiaro, dice io sono Friuli Venezia Giulia. Questo perché? Perché è una frase che può dire un'azienda che può dirlo e può ottenere il marchio se con la sua attività contribuisce a quello che appunto abbiamo già sentito nominare nelle presentazioni precedenti, cioè lo sviluppo sostenibile. È un messaggio che però può dire anche il consumatore, perché il consumatore, scegliendo di acquistare attraverso questo marchio, dà un contributo, perché sceglie delle aziende che contribuiscono e producono alimenti nel rispetto del territorio sì, ma anche della comunità. E infine è un messaggio che troviamo anche ovviamente nei prodotti, che sono il fine ultimo, la trasmissione del valore nel campo agroalimentare. Quindi sul prodotto io vedo un'indicazione, in questo caso è un colore blu, e dice io sono Friuli Venezia Giulia. E questo logo è abbinato a un QR code che trasmette determinate informazioni al consumatore, raccontando anche una storia che parla di territorio. Adesso vi ho fatto un'introduzione molto marchettara, adesso scendo nei dettagli per spiegarvi di cosa si tratta. Questo marchio è stato creato con il contributo per la volontà della Regione Friuli Venezia Giulia. La nostra agenzia lo gestisce operativamente e lo scopo è di valorizzare e appunto rendere riconoscibili quelle imprese che testimoniano un impegno nello sviluppo sostenibile in regione. Dall'altra parte, come vi dicevo, è importante però poi trasmettere questo valore, quindi informare il consumatore in modo trasparente per fare in modo che il consumatore possa effettivamente effettuare scelte consapevoli e sostenibili. Questi intanto gli obiettivi. Quello che racconta questo marchio è che è un marchio innanzitutto che non costa alle imprese, quindi si parla di un marchio volontario e che non è una certificazione, quindi non c'è un ente vero e proprio inteso come in quei marchi che abbiamo visto prima, che certifica qualcosa, ma c'è comunque un controllo e subito vi spiegherò perché. È un marchio innanzitutto innovativo perché è tutto digitale, quindi per le imprese c'è una forte sburocratizzazione ed è un marchio collettivo. Per chi non si intende magari di marchi, appunto non è una certificazione, ma un marchio che ha dietro un disciplinare che quindi dà delle regole che devono essere rispettate per ottenerlo. Regole che sono appunto controllate. Controllate da chi? Dalla pubblica amministrazione, perché il comitato che gestisce, che rilascia questo marchio, è composto dagli enti regionali che dispongono dei dati. Quindi le aziende che richiedono il marchio mi fanno una autovalutazione, un'autodichiarazione che però è comunque confrontata dagli enti regionali. Quindi c'è comunque, nonostante non ci sia un vero e proprio ente certificatore, un controllo su quanto dichiarano le imprese. In questo modo poi riusciamo a trasmettere tutte le informazioni che sono rese pubbliche e quindi si distingue questo marchio anche per una forte trasparenza nei confronti del consumatore. Non si sovrappone ai marchi di certificazione di qualità che già esistono o a un marchio commerciale dell'azienda perché si può semplicemente abbinare. Per sua natura può essere abbinato ai marchi di certificazione di qualità. Ha un valore formativo perché ho sentito parlare molto e si sente parlare molto di sostenibilità ambientale, ma non dobbiamo dimenticarci che la sostenibilità deve essere prima di tutto economica e sociale. Noi diciamo sempre che non c'è sostenibilità ambientale se non c'è sostenibilità economica. Noi dobbiamo garantire una sostenibilità globale per essere veramente fautore di uno sviluppo sostenibile. Pertanto noi andiamo a fare anche della formazione sia a livello consumatore sia a livello azienda. Infine, appunto, promuoviamo il Friuli Venezia Giulia come una regione che effettivamente si sta attivando ed è effettivamente già da anni attiva sulla questione della sostenibilità. Semplicemente le aziende fanno delle attività che devono essere valorizzate e promosse perché molte delle aziende sul nostro territorio sono già sostenibili e dobbiamo semplicemente attraverso questo marchio renderle riconoscibili. Io qua ho un breve video perché per questo marchio, per la promozione e la comunicazione che inizia a partire dall'estate, quindi prossimamente sentirete parlare di questo marchio, si è scelto di parlare di affidabilità come valore di comunicazione, perché questa è la nostra regione, perché siamo una regione che è attenta alla sostenibilità e pertanto affidabile,
e soprattutto si è deciso di mettere al centro, al cuore, i produttori e le aziende agroalimentari, che sono i veri e propri testimonial della nostra produzione agroalimentare. E qua ne ho scelta una che è molto simpatica. Io sono Friuli Venezia Giulia. E tu? Anche io? Questi sono due produttori, due imprenditori, in particolare questo si tratta di un mulino, che appunto non abbiamo bisogno di grandi influencer e ambassador per questo territorio, perché abbiamo già i nostri produttori che fanno tutto loro. Vado subito al cuore del progetto e vi spiego in cosa consiste. Ci sono due varianti cromatiche del marchio, una è dedicata alle imprese, quindi potenzialmente tutte le imprese del territorio, se si impegnano in un percorso di sostenibilità, possono ottenere il marchio oro. Il marchio oro parla di imprese sostenibili. Infine, per mettere poi a porre il marchio sui propri prodotti, le aziende che hanno già ottenuto il marchio oro possono fare una richiesta del marchio prodotto, che assume una variante di colore blu, e si aggiunge una richiesta. Infatti si parla di prodotti che devono garantire una tracciabilità, devono essere completamente trasparenti e dobbiamo rendere trasparente al consumatore l'intera filiera. Per spiegarvi come si ottiene Io Sono FVG ho questo breve video, tolgo l'audio così ve lo racconto mano a mano che va avanti. Per ottenere Io Sono Friuli Venezia Giulia, innanzitutto, come vi ho detto, bisogna rispondere ai valori di sostenibilità e tracciabilità delle materie prime. Le aziende possono richiederlo online, c'è un sito www.iosonofvg.it dove possono semplicemente richiedere il marchio. Per farlo, le aziende agroalimentari, quindi i produttori, cosa devono fare? Compilano un'autovalutazione di sostenibilità globale, quindi analizzano la propria attività nei confronti della sostenibilità. Se tutto va bene, possono ottenere il marchio oro e richiederlo sui propri prodotti, dichiarando da dove provengono le materie prime. I prodotti quindi hanno un logo blu e se un ristorante o un supermercato, un rivenditore, rivende questi prodotti, può ottenere a sua volta il marchio oro perché è un'azienda, come rivenditore o ristoratore, che dà ulteriore valore aggiunto alla filiera. Il consumatore cosa ottiene? Ottiene che al supermercato inizia a trovare già oggi i prodotti con il logo blu affiancati a un QR code attraverso cui io posso informarmi su sostenibilità e tracciabilità di quel prodotto. Questo è in breve il progetto Io Sono Friuli Venezia Giulia. Come vi dicevo, andando proprio nei dettagli, le aziende che hanno il marchio oro, che vedete riconosciute nel sito www.iosonofvg.it, potete vedere tutte le aziende che hanno ottenuto il marchio, compilano questa autovalutazione, non solo sostenibilità ambientale ma economica e sociale, ricevono un voto per il loro impegno e questo voto viene reso pubblico. Quindi io consumatore, come diceva il dottor Bertossi, informarsi è gratis, è faticoso, ma se voglio fare una scelta consapevole, io posso tranquillamente vedere l'azienda con il marchio come si sta impegnando nei confronti dei 3 pillars della sostenibilità. Inoltre, richiesta è che le aziende devono migliorare almeno un parametro entro i primi 3 anni dalla concessione del marchio, quindi noi spingiamo le aziende a migliorarsi. Questi sono alcuni dei criteri che andiamo ad analizzare attraverso la procedura. Quindi anche valutiamo se effettivamente l'azienda si rifornisce da aziende del territorio o se redistribuisce il valore, se fa progetti di rete, se riesce a riconoscere il valore dei propri dipendenti con una retribuzione giusta, se all'interno dell'azienda c'è una parità di genere. Andiamo a valutare tutti questi aspetti, non solo la gestione degli scarti, dei rifiuti, delle energie rinnovabili e il controllo delle emissioni di cui si è parlato inizialmente. Questo è quello che potete vedere sul sito andando a vedere la scheda dell'azienda. Quindi io vedo una percentuale di impegno sui 3 ambiti della sostenibilità. Ovviamente ancora mi sono stupita che nessuno ne abbia ancora parlato, ormai lo vediamo dappertutto, ci sono gli obiettivi dell'Agenda 2030 e noi riusciamo attraverso un algoritmo dall'autovalutazione aziendale a calcolare anche una percentuale di realizzazione degli SDG.
quindi un impegno anche in questi termini. Infine, appunto, io azienda posso richiedere il marchio prodotto. Ovviamente il marchio prodotto deve avere materie prime del territorio, pertanto tutti i prodotti devono avere una lista degli ingredienti, se sono dei preparati, che devono provenire per almeno il 50% dalla regione. Ovviamente la percentuale varia a seconda della disponibilità dell'ingrediente regione. È chiaro che per il vino verrà richiesto il 100% dell'origine del Friuli Venezia Giulia, perché ne abbiamo a sufficienza e oltre. Pertanto, cosa posso vedere? Questi sono alcuni dei prodotti che hanno già ottenuto il marchio, che sono già in commercio, li potete trovare. Se volete sapere dove trovarli, andate sul sito www.iosonofvg.it, perché c'è una mappa che vi dettaglia dove sono le aziende e soprattutto dove sono i rivenditori e i ristoratori che utilizzano questo tipo di prodotto. E il consumatore vede il prodotto abbinato al QR code, quindi c'è un aiuto nell'informazione del consumatore che vuole fare una scelta consapevole. Questa è una scheda prodotto che io ho scannerizzato fotografando il QR code. Quindi le informazioni a cui ho accesso tramite il QR code sono il tipo di prodotto che ho scannerizzato, l'origine degli ingredienti della preparazione alimentare, quindi in questo caso io ho scannerizzato un frico e posso vedere chi è il fornitore, se è un fornitore locale, e l'origine dell'ingrediente. In questo caso posso proprio vedere chi è l'azienda che fornisce le patate a questo produttore di frico e posso scoprire chi è l'azienda fornitrice. E dall'altra parte, ovviamente, come vi dicevo, posso vedere i risultati della valutazione della sostenibilità dell'azienda produttrice e infine, sempre in ottica, in linea con quanto detto dai relatori precedenti, stiamo sviluppando un consiglio nutrizionale in collaborazione con l'Università di Udine, il distretto che si occupa di scienze alimentari, un consiglio nutrizionale in ottica promozionale, sempre per promuovere una dieta appunto sostenibile. Infine, appunto, come vi dicevo, anche ristoratori e distributori possono ottenere il marchio che è dedicato all'azienda, quindi quello oro, se hanno una catena di approvvigionamento locale, quindi se si riforniscono da aziende produttrici che hanno il marchio Io sono Friuli Venezia Giulia, e ce ne sono già 75. Questo è il sito, per tutte le domande sono a disposizione, troverete moltissime informazioni sul sito, ci sono diversi video, diversi materiali informativi e soprattutto potete trovare chi sono le aziende che hanno il marchio e infine dove trovarli, i prodotti con il marchio, quali sono. Quindi assolutamente potete fare riferimento al sito per trovare tutte queste informazioni. Io ho finito, spero di essere stata nei tempi, questi sono alcuni miei riferimenti e sono a disposizione se avete domande. Grazie mille Sara Pugnale, cluster agroalimentare Friuli Venezia Giulia, grazie per questa bellissima presentazione sul marchio Io sono FVG, molto, molto chiara. Ora dovrebbe essersi collegata l'assessore Giulia Manzan, fatemi cenno, oppure non ancora? No? Scusate, che con Zoom è più difficile capire, quindi se l'assessore non c'è andiamo quindi avanti con le presentazioni. Passo ora la parola a Stefania Troiano e Federico Nassivera. Stefania Troiano, professoressa associata di Economia ed Estimo Rurale presso il Dipartimento di Scienze Economiche e Statistiche dell'Università degli Studi di Udine, mentre Federico Nassivera, ricercatore sempre di Economia ed Estimo Rurale presso il Dipartimento di Scienze Agroalimentari, Ambientali e Animali dell'Università degli Studi di Udine. Ci parleranno di un'esperienza condotta all'interno dell'università. Io vi lascio la parola. Grazie infinite, buonasera a tutte e a tutti, grazie dottoressa Vedova della presentazione, grazie a tutti gli organizzatori per l'invito e anche ecco, per le citazioni, perché l'Università di Udine a partire dal dottor Bertossi e anche la dottoressa Pugnale è stata ampiamente citata e quindi potete capire che è molto coinvolta sia dal lato della didattica, quindi formazione, ma anche quello della ricerca, della divulgazione, quando si parla di sostenibilità. L'Università di Udine è una delle università che compongono la rete delle università per lo sviluppo sostenibile
e si è dotata anche di un delegato che si occupa proprio di sostenibilità. E parlando quindi di sostenibilità e di spesa sostenibile, non si può non fare un riferimento anche al fenomeno dello spreco alimentare, quindi al consumo sostenibile che in presenza di spreco ovviamente perde tutti i principi della sostenibilità, sia ambientale ma anche economico e sociale. Lo spreco infatti, secondo gli ultimi dati, le ultime stime presentate lo scorso aprile dalle Nazioni Unite, ammonta a 931 milioni di tonnellate a livello mondiale ogni anno e la gran parte dello spreco peraltro si colloca a livello domestico. 74 chilogrammi di cibo buttato pro capite è veramente tutt'altro che sostenibile, quindi su questo fronte bisogna lavorare molto. Se la situazione a livello mondiale è questa, anche a livello italiano i dati ci dicono che lo spreco è un fenomeno molto importante, nel senso che 27 chilogrammi di cibo a testa che vengono annualmente gettati nella spazzatura rappresentano veramente un grosso problema da risolvere, che ha impatti non solo sull'ambiente, come abbiamo sentito dal dottor Bertossi, ma anche a livello socio-economico. Tanto per darvi alcune cifre come economista, lo spreco all'interno delle nostre case, esclusivamente all'interno delle nostre case di noi italiani, vale 6 miliardi e 403 milioni. Questi dati dell'osservatorio del Food Waste Watcher dell'Università di Bologna. Quindi veramente sono cifre molto importanti che devono portarci a riflettere, a cercare di risolvere, di affrontare a dovere uno di quei goal, dei 17 goal, in particolare il 12° che vi ha citato un attimo fa la dottoressa Pugnale. In particolare è necessario cercare di raggiungere il target 12.3 che ci dice che entro il 2030 dovremmo cercare di dimezzare almeno lo spreco pro capite. Ecco, quindi come università siamo molto coinvolti cercando di rendere il più possibile consapevoli, responsabili i consumatori attraverso appunto le nostre ricerche, attraverso la didattica, e su questi fronti proprio va in questa direzione uno dei progetti che ha visto come partner l'Università di Udine di cui adesso vi parlerà in maniera più dettagliata il dottor Federico Nassivera. Grazie professoressa, grazie Stefania, e condivido subito la mia presentazione relativa appunto al nostro coinvolgimento, come diceva la professoressa. Il nostro coinvolgimento come unità di ricerca del Dipartimento di Scienze Economiche e Statistiche, quando appunto la mia esperienza di ricercatore mi ha portato per un biennio a lavorare con il professor Marangon, che è appunto delegato direttore per la rete delle università sostenibili, che ha cercato appunto di rispondere innanzitutto ad un quesito mondiale sicuramente, contestualizzato poi al fenomeno italiano ancora di più, in quanto in Italia fino ad oggi, ma c'è un impegno notevole che poi vi racconterò anche come si sta articolando, sta cercando di risolvere un gap informativo, nel senso quanto effettivamente viene sprecato nelle case, ma in diverse sorgenti dello spreco alimentare, quanto quantitativamente. Abbiamo sentito appunto dalla professoressa Troiano che valori che fino a poco tempo fa erano addirittura 1 miliardo di tonnellate, ora stanno pian piano riducendosi per un atteggiamento forse virtuoso in questo periodo anche di pandemia, come ha riscontrato anche un docente nostro di riferimento, il professor Segre. In quest'ottica il nostro coinvolgimento è stato fondamentalmente di partecipare ad un progetto che ha visto il trasferimento dei risultati in una delle giornate dedicate alla prevenzione dello spreco alimentare, che annualmente vengono indette intorno ai primi di febbraio, e in una di queste giornate è stato proprio trasferito i risultati del progetto Reduce, che ci ha visti fondamentalmente partner di una cordata importante di atenei e non solo.
Il progetto intendeva appunto fare un po' il punto della situazione, proponendo un approccio integrato per la prevenzione degli sprechi alimentari, cercando appunto di contribuire poi con attività anche di disseminazione, di sensibilizzazione, alla riduzione degli sprechi alimentari a livello nazionale, ma come vedremo a diversi livelli. Il partenariato era importante, c'era capofila all'Università di Bologna con il Dipartimento di Scienze Alimentari, poi c'era un'unità operativa dell'Università della Tuscia, una del Politecnico di Milano, noi che ci siamo occupati di un particolare aspetto nel progetto, e poi l'unità sociosanitaria numero 20 di Verona, che ha altrettanto prezioso il suo contributo per capire effettivamente anche come poi veicolare le eccedenze alimentari che i diversi ristoratori possono eventualmente avere a disposizione. Ecco qua, il nostro progetto appunto ha inteso portare delle ulteriori informazioni per fare un po' di chiarezza sulla quantità a livello nazionale che era possibile riscontrare nello spreco alimentare domestico, nello spreco alimentare nella grande distribuzione e nella refezione scolastica. Salto ora ad un'altra presentazione che avevo appunto preparato per voi, eccola qua, che fa un po' sintesi effettivamente di queste informazioni che volevo appunto portarvi. Lo spreco alimentare domestico, la professoressa Troiano prima ha fatto riferimento a informazioni particolarmente, come dire, importanti, che possono anche farci un po' smarrire di quanto effettivamente sia questo ammontare. Come siamo riusciti a generare questa informazione che poi ha contribuito appunto al monitoraggio dello spreco alimentare tra le mura domestiche? Attraverso un campione di famiglie, 388 le famiglie che hanno compilato, diciamo, correttamente il questionario, che compilando un questionario che è stato uno strumento costruito secondo indicazioni che la FAO storicamente ha perfezionato e poi sono state adattate anche per il caso italiano, ci ha permesso di raccogliere con metodologia, diciamo, scientifica valida e validata che cosa è stato gettato, la motivazione che ha generato lo spreco, la quantità di ciò che è stato gettato e la modalità di smaltimento, naturalmente anche la tipologia di prodotto. Quindi ogni famiglia facente parte di questo panel era stata ovviamente istruita per compilare correttamente questo strumento di misurazione. Che cosa è emerso? Come diceva prima la professoressa, addirittura 27 kg all'anno a persona, ciò che effettivamente era imputabile allo spreco tra le mura domestiche. E addirittura il dettaglio ci ha permesso di quantificare pari a 7,1 kg all'anno la verdura sprecata, pari a quasi 5 kg all'anno i latticini e il latte sprecati, pari quasi 4,5 kg all'anno di frutta e addirittura di 3,2 kg all'anno di prodotti da forno sprecati pro capite tra le mura domestiche. Quali sono state le motivazioni principali che hanno generato questo spreco? Beh, da quello che è stato dichiarato, sembra che appunto sia imputabile ad una gestione poco corretta della spesa in fase di stoccaggio, di conservazione in casa, in quanto per il 46% dei casi era derivato dal fatto che era stata superata la data di scadenza. E addirittura per il 26% il cibo non risultava gradito, quindi già la scelta comportamentale nel momento dell'acquisto era stata poco corretta. Ci siamo spostati anche a monitorare quanto effettivamente dello spreco alimentare poteva essere riconducibile alla gestione all'interno dei punti vendita della grande distribuzione organizzata. Ha partecipato a questo tipo di monitoraggio un'insegna particolarmente importante che ha messo a disposizione il monitoraggio di 17 punti vendita distinti in 4 ipermercati e 13 supermercati. Abbiamo raccolto informazioni relative naturalmente a ciò che veniva smaltito, allontanato, alienato dal contesto commerciale, che viene naturalmente classificato in svalorizzazioni o prodotti avviati allo smaltimento, con anche informazioni sul fatturato per reparto e su ciò che già in modo virtuoso veniva donato alle associazioni di categoria o alle associazioni invece, diciamo, di enti caritatevoli, poi Caritas. Che cosa è emerso? È stato fotografato appunto una realtà particolare che ha visto negli ipermercati
9,5 kg all'anno per metro quadro come quantità di spreco imputabile, diciamo, alla gestione degli ipermercati. Mentre per i supermercati 18,8 kg all'anno per metro quadro. Sembra appunto che i grandi siano più efficienti, anche se ovviamente producono una quantità veramente notevole di spreco alimentare. Addirittura in un contesto come questo è partito tutto lo spin-off accademico del professor Segre, proprio visitando gli sprechi alimentari generati all'interno della distribuzione, che poi ha portato il brainstorming a costruire poi Waste Watcher e tutti gli approcci anche al last minute market che conosciamo. E la grande distribuzione produce circa 3 kg all'anno di spreco alimentare per ciascun abitante. Quindi se trasferiamo poi effettivamente al tipo di contributo anche nostro quando andiamo a fare la spesa in un supermercato, abbiamo già sulle spalle un quantitativo particolarmente disarmante. La nostra unità di ricerca invece si è impegnata soprattutto nel progetto Reduce a monitorare ciò che veniva effettivamente sprecato, quindi quale origine dello spreco fosse imputabile nella refezione scolastica delle scuole primarie. Abbiamo monitorato in Friuli 18 plessi, ma in un totale di 78 plessi a livello nazionale, in cui abbiamo coinvolto, abbiamo coinvolto 11.518 persone tra studenti e personale scolastico, monitorando addirittura 109.000 e oltre pasti. Con che modalità? Abbiamo cercato in 2 settimane di monitorare la quantità di cibo non consumato durante il pasto, ripartito in avanzi dei piatti, secondo 5 modalità anche di raccolta differenziata effettivamente a fine pasto di ciò che era stato ed era pronto ad essere alienato, il cibo intatto lasciato nel refettorio e il cibo intatto portato in classe. Cosa è emerso? Che tendenzialmente nelle scuole primarie, in questi 78 plessi, possiamo anche fare un po' di inferenza a livello nazionale, viene servito 534 grammi per ogni singolo studente. Piccolo studente, piccolo consumatore del futuro. E quanto viene sprecato? Una media di 120 grammi pro capite, pari al 22%. Ci sono state anche realtà più virtuose, possiamo dire che in regione sono stati leggermente più bravetti rispetto alla media nazionale, ma perché c'è stata subito la percezione da parte dei piccoli studenti, dei piccoli consumatori del futuro, di una sensibilizzazione anche che le docenti hanno generato nel momento in cui facevano partecipare gli studenti al monitoraggio. Il 21% riconducibile a ciò che è stato allontanato e sprecato dal primo piatto, quindi dalla pasta, da quelli che sono definiti primi, il 27% del secondo, quindi la parte proteica, insomma le carni e quant'altro, il 30% del contorno sono stati sprecati, quindi come si vede già la appetibilità del piatto può condizionare poi l'accettazione da parte del piccolo studente consumatore e può eventualmente portare anche alla generazione di spreco. Le principali motivazioni sono appunto legate sicuramente alla presenza o meno di una cucina interna. Quando la cucina è centrale è capitato spesso che la situazione abbia generato un allontanamento, una non appetibilità del prodotto. La distanza chilometrica sicuramente in modo diretto, con correlazione diretta, ha quantificato il fatto che lo spreco è sicuramente superiore. C'è un approccio virtuoso, quindi anche un'educazione al piccolo consumatore del futuro a spezzare ovviamente quello spuntino di metà mattina, portandolo effettivamente invece a ridurre ciò che effettivamente poteva essere sprecato poi in un secondo momento. Il menù invernale ha subito uno spreco maggiore, probabilmente proprio per l'appetibilità dei piatti proposti, e ci sono state ovviamente anche differenze tra ditte che erogano questo tipo di servizio di refezione scolastica a distanza. Ritorno sulle informazioni che abbiamo raccolto con il nostro progetto per dirvi appunto che a fronte di ciò che abbiamo raccolto stiamo appunto elaborando e stiamo ancora trasferendo in un'occasione anche come questa tutta la sensibilizzazione che rientra un po' in un progetto molto più ampio che ha portato l'anno scorso, il 29 settembre 2020,
a trovare a livello internazionale il tempo di ragionare su queste tematiche, perché è stata per la prima volta indetta la prima giornata internazionale di consapevolezza su cosa sia spreco e cosa sia effettivamente rifiuto, in un'ottica di riduzione di questi quantitativi così importanti. E naturalmente con la domanda che ci perseguiterà effettivamente per i prossimi anni: se nel 2050 saremo 10 miliardi, la produzione agricola dovrà aumentare del 70%, ovviamente. Ma continueremo a buttare addirittura un terzo, come già stiamo facendo, diciamo, fino agli ultimi anni. Il primo comandamento dovrebbe essere assolutamente non sprecare, come ci suggerisce con tutta l'attività di sensibilizzazione il professor Segre, che è un nostro collega dell'Università di Bologna, noto per le sue attività appunto di sensibilizzazione sulla tematica, che diciamo, ci ha aiutato anche a trovare stimoli diversi in occasioni anche diverse per coinvolgere anche piccole realtà comunali come quella di Capriva, che l'anno scorso è stata appunto coinvolta nella raccolta di dati attraverso questo Waste Note, che vi consiglio di scaricare a questo sito, dove troverete tutte le informazioni relative al progetto che ha caratterizzato il nostro coinvolgimento e anche approfondimenti ulteriori su come, dal punto di vista anche comportamentale, possiamo concorrere a ridurre lo spreco. Grazie per l'attenzione. Grazie mille a Stefania Troiano e Federico Nassivera per questa interessantissima presentazione, anche questo il racconto di questo progetto, dei risultati, con dei numeri molto chiari e così fanno pensare veramente a cosa stiamo andando incontro, e quindi anche questi aumentano la consapevolezza di scelte che possiamo fare. Ora, sempre per il tema sprechi, do la parola a Claudia Bertolin, che ci parlerà di una piattaforma, la PrimUp, che combatte lo spreco alimentare, Too Good To Go. Claudia, a te la parola. Buonasera. Buonasera a tutti. Intanto condivido la nostra presentazione. Vediamo se riesco in velocità. Ok. Ok, si vede tutto? Sì. Perfetto. Allora, intanto buonasera a tutti, grazie per l'invito. È sempre un po' un piacere intervenire e farci conoscere sempre di più. Insomma, poi io sono Claudia Bertolin e mi occupo appunto dello sviluppo di Too Good To Go, piattaforma contro lo spreco alimentare numero 1 al mondo, in Triveneto, quindi mi occupo Veneto e in parte del Friuli, in particolare anche di Udine, quindi ho avuto il piacere di lanciare a dicembre come città, insomma, principale oltre Trieste del Friuli, e quindi insomma abbiamo avuto ottimi risultati anche qui, quindi sono molto molto contenta di poter partecipare, è sempre un piacere. Allora, Too Good To Go, che cos'è? Quindi un'app contro lo spreco alimentare. Sì, ovviamente qui è inutile dire insomma quasi il perché è nata, per le enormi implicazioni che lo spreco alimentare, come già insomma anche detto in precedenza dagli altri insomma relatori, ha degli impatti enormi sia ambientali, sociali ed economici ovviamente, quindi dal calcolo di un terzo del cibo viene sprecato è nata questa idea dalla Danimarca, quindi nasce Too Good To Go, è un'applicazione danese, quindi sempre il nord Europa, queste idee sempre un po' all'avanguardia, e poi è arrivata anche da noi, quindi insomma elencando questi enormi problemi che ormai tutti sappiamo, nasce Too Good To Go. Ovviamente questo è un po' il nostro motto, è un motto che teniamo sempre principale, no? Quando la proponiamo ai nuovi clienti, nuovi locali, quindi insomma il nostro focus ovviamente è sognare un pianeta senza lo spreco alimentare. Un obiettivo ambizioso sicuramente, però insomma ci proviamo sempre di più. Ovviamente è un problema complesso, globale, che coinvolge ovviamente tutti, infatti anche prima insomma come già detto e anticipato, l'ambiente domestico è tra il principale
la principale fonte insomma di spreco alimentare, quindi dalle nostre case appunto il problema principale parte da noi, quindi insomma oltre a tutta la filiera classica, quindi dalla lavorazione, la produzione, la distribuzione, insomma quindi dopo un calcolo fatto delle diverse fasi di lavorazione dei prodotti alimentari, ovviamente abbiamo calcolato che la maggior parte del cibo sprecato avviene proprio dentro le nostre case, quindi insomma è una cosa che ci fa pensare, riflettere molto, perché ovviamente è un tema a cui tante volte purtroppo non si pensa e tramite anche piccoli gesti, piccole cose potremo fare veramente un gran lavoro direttamente anche noi, anche nel nostro piccolo. Che cosa facciamo? Too che cosa fa? Appunto Too Go è una soluzione semplice, immediata, il più semplice e immediato possibile, è voluta, è nata appunto per ridurre lo spreco alimentare. La vogliamo scorporare e facilitare il più possibile a tutti, sia da parte dei clienti, sia da parte dei locali. Quindi insomma è un'applicazione, un'iniziativa che mette in collegamento i locali e i clienti di zona, quindi tramite l'applicazione scaricata dai clienti si possono vedere tutti i locali che hanno aderito al nostro progetto, alla nostra iniziativa, e li mettiamo in contatto molto semplicemente tramite un'applicazione che appunto ormai il telefono ce l'abbiamo tutti, quindi è una cosa veramente immediata. E mettiamo in relazione come tutti i locali che hanno un avanzo alimentare, un esubero alimentare, quindi che può essere il confezionato, il fresco, qualsiasi tipo di cibo, dalla frutta e verdura, dal bar al ristorante, alla catena GDO, scusatemi, collaboriamo insomma con catene già da un bel po' di tempo, come CRAI, come un Natura Sì, come un Carrefour, quindi insomma un Decathlon. Decathlon non si pensa mai perché lo si associa sempre insomma a sport, abbigliamento, però ha tutta anche la parte di alimentare, quindi tutti i prodotti che vanno a breve scadenza, quindi quali le barrette energetiche, gli integratori hanno anche loro una scadenza in breve periodo, quindi al posto di buttarli via purtroppo perché appunto non verrebbero assolutamente venduti alla clientela, li si possono riproporre tramite Too Good To Go, tramite i pacchetti che Too Good To Go insomma propone di fare a tutti i locali aderenti. Ovviamente i clienti di Too Good To Go lo pagano un prezzo scontato, quindi circa un terzo, e in questo modo i locali hanno la possibilità di dare insomma i prodotti che appunto butterebbero via, farsi conoscere insomma come un locale attento all'ecosostenibilità e anche per le piccole realtà insomma fare una bella figura, una bella vetrina e avere anche clientela in più, che magari tantissimi mi hanno detto che scoprono locali per Too Good To Go e poi ritornano come clienti abituali. Questo avviene tramite queste Magic Box. Le Magic Box è un pacchetto normalissimo ma a sorpresa, perché il locale ha la possibilità di mettere tutto quello che vuole, non è affatto vincolante, quindi può metterci il fresco, il dolce salato e il cliente, visto che comunque paga un prezzo scontato, non avrà neanche il potere, tra virgolette, di scegliere quello che troverà al suo interno. Quindi insomma una cosa veramente svincolante, il locale ha piena libertà e potere di scegliere cosa mettere al suo interno, oltre anche al fatto di scegliere quando il cliente di Too Good To Go può venire a ritirare il prodotto. Il locale fa veramente tutto lui, è una cosa che può gestire in autonomia completa. Quindi è un sistema, diciamo noi sempre, win-win-win, perché vincono un po' tutti. Vince l'ambiente perché aiutiamo insomma l'ambiente a combattere il famoso tema dello spreco alimentare, aiutiamo i locali, quindi a dare insomma tutti i prodotti che resterebbero purtroppo sul banco in gastronomia, insomma, quindi al posto di buttarli via, come tantissime volte fanno i locali, portarli a casa dei parenti, quindi mangiarsi sempre le solite cose, lo possono offrire in questa maniera. È un canale diverso, però che è molto molto valido. E vincono insomma anche i clienti. I clienti perché comunque prendono un prodotto
buono, sempre buono comunque anche di giornata, a un prezzo ridotto, e gli permettono anche di conoscere nuovi locali, nuove realtà. Quindi è un sistema che ci piace pensare win-win-win, vincono un po' tutte e tre le parti. Quindi sì, abbiamo avuto una crescita veramente esponenziale, nasce in Danimarca, appunto come già dicevo prima, nel 2016, da 2 anni in Italia, quindi a marzo di quest'anno abbiamo fatto 2 anni di il compleanno di Too Good To Go, quindi insomma siamo veramente cresciuti in maniera esponenziale, siamo partiti veramente in pochissimi e adesso siamo oltre in 100 in Italia che stanno cercando appunto di combattere questo grande problema. E ci siamo anche espansi, non dimentico mai, anche in America, da pochissimo, anche in America e anche in Canada, quindi parte dall'Europa, però insomma il progetto è sempre quello di svilupparci sempre di più. Questi sono un po' i nostri numeri, quindi impattanti, quindi è una slide che aggiorniamo praticamente ogni settimana, perché chiaramente è un'applicazione che è talmente facile scaricare e anche togliere, insomma, perché i numeri cambiano sempre più utenti hanno la nostra applicazione, come si vede dai numeri cresce sempre di più i milioni di passi salvati, quindi quello è un numero che ci fa sempre molto piacere, quindi le box, soprattutto nel nord, appunto io ho i numeri del Triveneto in particolare, abbiamo una vendita delle box veramente molto alta. A Udine c'è il 95% di vendita, per esempio, delle Magic Box, quindi basta veramente qualche minuto che un locale metta a disposizione una Magic Box che viene sempre comprata, quindi insomma sono sempre soddisfazioni, ecco, vedere che il sistema funziona ed è sempre più conosciuto e sempre più richiesto. Siamo una B Corp, quindi ovviamente riconosciuta, anche la CO2 infatti è un tema che abbiamo molto a cuore, quindi ogni volta che, faccio un esempio, un locale salva una Magic Box, l'applicazione in automatico gli condivide il fatto che ha salvato tot chili di CO2, quindi insomma per far conoscere, far sapere al locale stesso come un piccolo premio, insomma hai venduto una Magic Box, guarda che hai salvato tot CO2. Non mi disturbate anche la mamma che non sa parlarmi adesso. Mi raccomando. Ok. E quindi insomma è sempre carino insomma riproporla come premio anche per il locale. Movimento contro lo spreco, vado veloce anche insomma tutto un po' la nostra mission, il nostro progetto, i nostri pilastri, quindi lo proponiamo sempre, fare interventi anche come questo, anche nelle scuole, farlo sapere sempre di più del nostro movimento, fa sempre piacere, quindi insomma è tutto un mix di nostre azioni che fa sì che lo spreco alimentare sia sempre più combattuto. Abbiamo in collaborazione appunto con grandi marchi, quindi che si sono impegnati, abbiamo il patto famoso contro lo spreco alimentare con grandi nomi anche in Italia, quali Nestlé, quali Granarolo, Natura Sì, insomma, quindi grandi catene che hanno sposato la nostra causa e sono nostri partner da molto tempo, quindi è sempre bello far sapere che insomma anche grandi nomi, perché a volte i piccoli locali non credono neanche nella utilità della cosa, perché tante volte anche in Triveneto, anche nel nord-est, insomma, ci sono tantissimi locali che sono un po' reticenti, no, alle novità, all'applicazione, però insomma funziona, è sicuro che funziona, quindi è sempre un piacere vederla sempre più crescere. Da pochissimo abbiamo anche, e mi collego anche al discorso di prima dell'etichetta consapevole, pochissimo abbiamo fatto un patto, un'iniziativa molto importante dell'etichetta del spesso buono oltre. Tantissimi sprechi alimentari insomma sono attribuiti a una scorretta lettura, ecco, dell'etichetta sul prodotto. Quindi insomma abbiamo inserito questa dicitura e dei nostri partner come anche Granarolo ha sposato questa causa di attaccare sui prodotti questa etichetta particolare, questo spesso buono oltre, quindi il prodotto è ancora buono perché c'è la classica dicitura da consumare preferibilmente entro e data di scadenza, che sono due diciture che vengono spesso confuse. Quindi abbiamo inserito anche questa etichetta di provare e testare
noi stessi il prodotto, quindi osservandolo, annusandolo e assaggiandolo. È un suggerimento in più che è carino, insomma, proporre, ed è bello che i nostri partner abbiano sposato questo progetto. Sul nostro sito, insomma, o sui nostri social siamo molto attivi, essendo un'applicazione su Facebook, su Instagram, siamo veramente molto, molto attivi. Si possono trovare tantissime informazioni anche su questa nuova iniziativa che abbiamo intrapreso. Sviluppo sostenibile, quindi insomma non mi ripeto, i classici pilastri quindi che vogliamo continuare a sposare con la nostra applicazione, che parte dal piccolo, però insomma i risultati anche di fine mese si vedono sempre, quindi tramite una Magic Box salvata è un grande passo. Ogni piccola cosa, come anche i nostri piccoli gesti a casa per ridurre lo spreco alimentare, sono sempre ben graditi e possono alla lunga avere un impatto veramente molto, molto importante. Quindi insomma io vi ringrazio, spero di essere stata nei tempi, non so se ho visto un po' il tempo che era stretto, quindi sono i miei contatti, io appunto sono sempre a disposizione anche per qualsiasi cosa, qualsiasi domanda o dubbio, il mio riferimento è quello, la mia email ce l'avete. Tugo è sempre disponibile anche sul sito, quindi insomma per qualsiasi cosa io sono qua ed è sempre un piacere insomma intervenire e farci conoscere. Grazie mille Claudia per il tuo intervento molto interessante, che ci dice anche come appunto le applicazioni e quindi il digitale ci può aiutare, no? A Esatto. questo grande problema che è lo spreco alimentare. Ora, per chiudere la carrellata di interventi, do la parola a Matteo Jordan, promotore insieme ad altri soggetti del primo patto di filiera in Friuli Venezia Giulia. Infatti Matteo ci parlerà del patto della farina del Friuli orientale per la produzione di farine e derivati di alta qualità ma economicamente accessibili. Matteo, a te la parola. Ci sei? Così? Sì, così. Adesso ti sentiamo, grazie. Buonasera, grazie a tutti per l'invito e grazie a Nadia per avermi dato la possibilità di partecipare a questo webinar. Sono appena rientrato dal mio giro di consegne pomeridiana, per cui è stata una giornata un po' lunga, quindi non sono riuscito a preparare delle slide o comunque avere qualcosa di grafico da presentare. Cercherò di essere esaustivo e breve, che visto che il tempo siamo andato un po' oltre, no? Allora, presento brevemente la nostra realtà. C'è il panificio, prima di tutto. Il nostro si chiama, insomma, io sono titolare assieme alle mie sorelle socie del panificio Jordan, che è un panificio a conduzione familiare, si trova a Capiva del Friuli, un paesino vicino a Gorizia, ed ha una storia diciamo centenaria, perché siamo la quarta generazione di panificatori. Nel 2012 io e la mia sorella abbiamo deciso di seguire le orme dei nostri avi, diciamo, e nonostante precedentemente avendo preso delle strade diverse, avendo studiato, avendo fatto altri percorsi, ho deciso comunque di prendere in mano l'azienda di famiglia e portare avanti i valori e tutto quello che sono le conoscenze che insomma, mio padre e mio nonno ci ha trasmesso rispetto alla produzione del pane e dei prodotti da forno, cercando di valorizzare anche, cercando di modernizzare un po' e di essere presenti nei tempi di oggi con i giusti strumenti e i giusti attrezzi per affrontare insomma un'epoca molto, molto veloce, molto diversa sicuramente dalle precedenti, quelle che viveva mio nonno e mio padre. Quindi abbiamo rinnovato il negozio, che era solo un panificio, cioè non aveva altri servizi, abbiamo aperto un'area bar e ampliato un po' l'area vendita, creando uno spazio anche per la comunità che fosse diverso, sarà solo dalla mera somministrazione del pane, ma anche uno spazio accogliente dove poter creare uno spazio comune dove la comunità di Capriva, come tante altre della zona, si trovano a essere dei paesi dormitori ormai, no? Per cui la gente, cioè, i
cittadini hanno pochi spazi di relazione e di convivenza. E abbiamo mantenuto, questo per quanto riguarda un po' la socialità, lo spazio, l'aspetto sociale della nostra scelta. Poi rispetto invece più a un discorso di prodotto, abbiamo mantenuto uno standard qualitativo del prodotto che ricorda, che vuole rifarsi a uno standard tradizionale, ma sì tradizionale ma anche di qualità. Quindi abbiamo mantenuto come precedentemente un forno a legna, quindi noi siamo tra i pochi panifici che cucinano un forno a legna in regione, e quindi abbiamo voluto mantenere questa continuità perché secondo noi un prodotto cucinato in questa maniera, con queste caratteristiche, diciamo, mantiene uno standard qualitativo più alto, una durevolezza nel tempo e anche sicuramente un impatto ambientale ce l'ha, ma forse ridotto rispetto a un utilizzo di forni a gas o forni elettrici. Diciamo che sì, questo voleva essere un po' per affacciarsi un po' anche al tema dell'incontro. Quindi forno a legna e materie prime di alta qualità. Quindi abbiamo cercato di mantenere, di ampliare la rosa di fornitori locali, quindi cercando di mantenere un dialogo con i mulini locali il più possibile, e quindi il mulino di Pordenone che ci porta, che è diciamo il mulino quello più grande che ci porta le maggiori quantità, ma anche mulini più piccoli, artigianali, che ci forniscono farine, diciamo, speciali, tra virgolette, come il Mulino Tuzzi, che è partner e cofondatore del Fatto della Farina, e non solo, ma anche il Mulino Nandalucci di Renaldo Royale, che ci fornisce tutta la linea biologica, di farine biologiche, con cui facciamo una linea di pane con farine biologiche con cadenza giornaliera, mettendo a rotazione un cereale ogni giorno. Poi magari verso il tempo vado nel dettaglio. Parlando dello specifico del Patto della Farina, perché questo è il tema principale, col Mulino Tuzzi nel 2012 abbiamo fondato questo Patto della Farina, un vero e proprio patto, perché non ha, diciamo, valenza legale, ma vuole essere un contratto, proprio un contratto tra i vari anelli della filiera, che è la filiera alimentare della produzione di farina e pane, che vanno i cui anelli vanno dalla produzione del grano alla trasformazione di primo e secondo livello della farina e del pane. I produttori di grano sono produttori che praticano delle tecniche agricole che sono supervisionate dall'Università di Udine. Sono tre aziende principalmente, e praticano le tecniche dell'agricoltura sì biologica, ma anche conservativa del suolo. Brevemente cosa significa? Che oltre a usare, diciamo, a seminare con semenze che non vengono acquistate, ma vengono diciamo, messe a rotazione ogni anno, cioè messe da parte, quindi riutilizzate ogni anno, ma viene fatto un lavoro sul suolo interessante, perché il suolo praticamente non viene lavorato molto poco, rimane intatto. C'è una volontà di mantenere il substrato del suolo il più intatto possibile. Questo permette di diciamo, un minore intervento dell'uomo sul suolo, quindi una minore emissioni di CO2, banalmente il trattore che va a arare il campo o che va a bagnare emette CO2. Perché? Perché praticamente conservativo del suolo significa che se io non vado a arare il campo, non serve, è una tecnica che permette di non arare il campo, perché vado a seminare sopra la coltura precedente, quindi metto delle colture a rotazione, semino sopra le stoppie della colza, per esempio in questo caso, per produrre il grano, e questo piccolo strato, il primo strato di terra, rimane umido in questo modo, non ha bisogno di essere bagnato molto spesso, perché tutto quello di cui ha bisogno il grano rimane in questo primo strato.
Quindi l'intervento sì c'è, ma è ridotto al minimo. Grani sono una miscela di grani antichi, recuperati da questi agricoltori tra gli anni 20 e 30, sono Autonomia B, Gentilrosso e Grano Verna, e sono tutti grani appunto antichi, e sono grani che hanno una maggiore risultato qualitativo in termini di sostanze organolettiche, di profumi e di sapori che vanno poi a portarsi nella farina del pane, ma sono anche molto resistenti appunto, e per questo non hanno bisogno anche di essere molto lavorati, perché resistono molto bene all'intemperie, non hanno bisogno appunto di molta acqua, e quindi appunto l'intervento dell'uomo qui si riduce molto, e quindi anche diciamo, i costi si abbassano. Questa filiera è stata costruita dal 2012, funziona ancora oggi, con un raggio di 30 km, perché appunto i produttori di grano sono molto vicini al mulino e sono molto vicini al nostro panificio. In questo modo la logistica si è ridotta al minimo, non ci sono altri passaggi gli intermediari tra i produttori di grano e il mugnaio, il panificatore, quindi diciamo che anche qui abbattiamo i costi, abbattiamo le emissioni, perché ci spostiamo meno furgone, spostiamo meno la merce. Un'altra cosa interessante di questo progetto è che si è creata una comunità intorno a questo progetto, perché appunto l'ultimo anello di filiera di cui non ho parlato finora, che è il consumatore finale, che sostiene il fatto, cioè che sostiene con l'acquisto della farina e del pane il progetto, praticamente annualmente a inizio ciclo prenota la farina o il pane. Cosa significa? Significa che questa assemblea, diciamo che non abbiamo creato un vero e proprio marchio con questo della farina, abbiamo voluto creare una comunità che non ha nessun tipo di identificazione giuridica, ma una comunità spontanea che si rifà un'assemblea di persone, che sono singoli cittadini o anche appunto il produttore di grano e trasformatori, ma non solo, anche botteghe del mondo, piccoli alimentari che hanno aderito alla filiera, i gas soprattutto, i gruppi di acquisto solidale che sostengono tantissimo questo progetto, quelli a livello regionale. Questi sono tutti appunto i membri dell'assemblea che si riunisce 2 o 3 volte all'anno per ritrovarci e discutere su come sta andando l'annata, e noi raccontiamo un po' quali sono i nostri timori, soprattutto da noi, non tanto noi come panificatori, ma soprattutto i produttori di grano, visto anche le difficoltà che ci sono col tempo atmosferico che sempre più ci mette in difficoltà, e quindi sì, diciamo che ci raccontano un po' come è lo stato del grano, parliamo un po' di quali sono i costi, se sono variati o meno, e in base a quello decidiamo quale sarà il costo della farina o del pane nell'arco di quell'annata. E in base a questo noi sapremo dire alla fine quanto verrà a costare al consumatore finale il prodotto. Costerà sicuramente meno, perché come dicevo, prenotando il grano, o la farina o il pane, praticamente si abbassa il rischio di impresa del produttore di grano, perché l'obolo, tra virgolette, che viene dato all'inizio produzione dal consumatore, dall'ultimo anello della filiera al produttore di grano, abbassa i costi, quindi riusciamo ad avere poi un prodotto finito che avrà dei costi sicuramente maggiori di un pane o una farina convenzionale, ma che costa sicuramente meno di un pane magari biologico, una farina biologica che ha una filiera un po' più complessa, che ha diversi certificatori, che ha tutta una serie di caratteristiche che fanno aumentare un po' il prezzo. Quindi gli enti certificatori non li abbiamo contattati, perché abbiamo deciso che la certificazione la facciamo noi come assemblea che si riunisce regolarmente, che come singoli partner andiamo a vedere come sta il grano, parliamo con gli agricoltori, parliamo con il mugnaio, abbiamo un contatto diretto con quel che sarà il prodotto finito. Quindi
questo secondo noi forse il lato più interessante di questo progetto. Concludo dicendo che appunto la cosa interessante, ci aggiungo che è interessante che un prodotto, un bene primario come il pane e la farina abbia dei costi accessibili, appunto, che abbia dei costi accessibili, che non sia un prodotto esclusivo, perché è un bene appunto che devono poter ottenere tutti quanti a un costo che sia corretto, giusto e appunto alla portata di tutti, perché banalmente cioè non possiamo pensare di educare delle persone che... Cioè, l'educazione al consumo deve passare deve arrivare a tutti i livelli della società. Adesso non voglio fare discorsi classisti, ma se una persona che va a comprare il pane dal Lidl lo va lì perché magari non può permettersi di spendere tot soldi per un panino, se io riesco invece a vendere il mio pane a un prodotto a un prezzo che sia per lui accessibile, cerco di rieducarlo, cerco di spiegargli che quel pane che ti do io è fatto in una certa maniera e forse vale la pena venire da me piuttosto che andare lì perché non ti costa tanto di più. Ecco. Non avrei altro da aggiungere. Grazie Matteo, sì, scusa se ti interrompo. Sì, no, ho suonato un po' come una macchinetta perché volevo riuscire a dire un po' tutto. Grazie ancora per l'invito. Comunque, per quanto riguarda tutte le informazioni che magari non sono riuscito a dare, c'è un sito internet del panificioiordan.it, quindi www.panificioiordan.it, una pagina Facebook, e poi c'è del Molino Tuzzi, c'è anche un sito internet, e c'è una pagina sul Patto della Farina su entrambi i siti che spiega molto bene, molto meglio il progetto. Ti ringrazio ancora Matteo. Grazie mille a voi per lo spazio e buon lavoro a tutti. Grazie per averci raccontato questa storia appunto di un primo patto di filiera nel Friuli Venezia Giulia, di come insomma appunto il cibo sia sempre convivialità, socialità e appunto comunità, e come appunto anche una piccola comunità possa fare delle scelte. A questo punto mi sembra che abbiamo sforato di un po'. Io ringrazio intanto tutti i relatori, spero che sia stato interessante per tutti quelli che hanno partecipato al webinar, gli interventi che hanno ascoltato. Vorrei lasciare la parola per delle conclusioni a Bruno Grizzaffi, che è il responsabile dell'Ufficio Progetti Europei Partecipazione, che ha reso comunque possibile la realizzazione di questo webinar e di quelli che ci saranno nei prossimi giovedì. Bruno? Sì. Eccomi, quindi grazie Nadia. Facile ma doveroso ringraziare i relatori e in particolar modo tutti i partecipanti di questo incontro che può, scusatemi l'orgoglio anche, a pieno titolo essere considerato un'importante tappa per quel cambio di paradigma verso la riduzione attraverso semplici scelte, partendo da quella alimentare, l'impatto sull'ambiente. Azione del mangiare, come abbiamo sentito, costituisce non solo una funzione umana legata alla sopravvivenza materiale, ma anche per costruire una migliore qualità della vita, una maggiore consapevolezza del nostro percorso su questo amato pianeta. I 3 mini trattati permettono e spiegano anche meglio, tappa per tappa, quasi a mo' di scatola delle sorprese, di capire qual è l'obiettivo del ciclo di incontri online che abbiamo organizzato, aprendolo a tutti e quindi legandolo a una sorta di fidelizzazione al progetto City Circle, che è dedicato all'economia circolare. Responsabilità che fa capo a tutti i soggetti, come abbiamo sentito ricordata da Chiara De Bianchi, particolarmente a scala dei singoli cittadini. E in questo senso va dunque intesa quella circolarità, non come ennesima nuova moda, no? Non come slogan o come vincolo o forzatura, ma come esito della necessità di pensare per sistemi, una vera e propria sfida, una leva per il cambiamento. Facendo, come abbiamo fatto oggi, tappa nel progetto per ridurre gli sprechi alimentari
che ha visto, che vede impegnata il Dipartimento di Scienze Economiche e Statistiche, ma al tempo stesso a me piace sempre guardare un po' indietro anche nella storia. E quasi questo nostro percorso può fare tappa anche nelle buone pratiche dell'economia domestica del passato, in cui era consuetudine valorizzare gli scarti alimentari e ricombinarli anche in maniera creativa nel pasto del giorno dopo. Partendo dalla consapevolezza, come abbiamo sentito nell'intervento principale, che non siamo stati tanto bravi negli ultimi anni, specialmente negli ultimi 50 anni abbiamo provocato degli impatti devastanti, come abbiamo sentito dall'intervento appunto di Alberto Bertossi. Quindi come ci lasciamo? Ciascuno di noi il compito di costruire meglio e in modo diverso il nostro futuro, come un futuro che noi ci auguriamo sia sicuramente maggiormente sostenibile ma responsabile, come abbiamo ascoltato nell'ultimo intervento di quel bellissimo patto della farina del Friuli orientale. Quindi attraverso anche l'economia circolare ripensare il rapporto tra uomo e cibo, ridurre il nostro impatto ambientale che, come abbiamo visto e sentito, contribuisce col nostro buono o pessimo approccio anche con il cibo su tutti i 17 obiettivi di sviluppo sostenibile. Quindi come? È semplice, la risposta è semplice, ridando valore, ridando valore al cibo. Bruno, non ti si sente più, scusa. Eccomi qua. Ti dico, ma come poterlo fare? In maniera molto semplice, partendo anche dal godimento, dal piacere del cibo, ma purché questo venga venduto in maniera come fa il cluster regionale, un cibo affidabile, tracciabile e sostenibile. Ma poco fa anche accennavo alle buone pratiche dell'economia domestica, ma non penso solamente al lavoro di quello che è la Bibbia della scienza in cucina e l'arte di mangiare bene, dove la cucina dei resti non era la cucina povera. Al contrario, il pasto era ricco. Pensiamo anche al detto genovese secondo cui un buon pasto dura 3 giorni, che potrebbe, scusatemi la provocazione, essere anche lo slogan della bellissima piattaforma contro gli sprechi alimentari che Claudia Bertolini ha presentato. Ma penso a Olingo Guerrini, che ha il suo celebre ricettario dell'arte di utilizzare gli avanzi della mensa, pubblicata 100 anni fa, meglio nel 1918, cultura forse che stiamo recuperando senza pudori, senza vergogna, perché il tempo dello spreco non è ancora finito, ma è finita probabilmente l'idea che sprecare sia bello, perché tante sono le possibili chiavi di lettura che legano il cibo al nostro essere nel mondo. E non a caso, una volta parlando con Carlin Petrini, proprio voi conoscete tutti, il papà di una istituzione ormai che cura la società, lui mi dice: se vuoi parlare di cibo prima devi leggerti il libro di Bernard Severin, che è quel libro, La fisiologia del gusto, l'ho conosciuto a Trieste tanti anni fa, e lui dice: questo testo è un testo fondamentale, che è uno spartiacque tra le vecchie consuetudini di affrontare il cibo, cioè non più gastronomia come quel lezioso passatempo borghese, ma in questo libro è un pensatore, un ex giudice che ha visto la rivoluzione francese, dice che la gastronomia d'ora in poi, dopo di me, è tutto quello che è in rapporto con l'uomo, ovvero quello che governa la vita intera. E questo è il nuovo taglio, e questo è il taglio che anche questo incontro ha portato a questo, perché ci avviamo alla conclusione di questo incontro veramente acquistando maggiore consapevolezza che il rapporto col cibo è il rapporto col mondo, partendo anche da questo incontro, perché il cibo può e deve essere un piacere, ma mangiare ci deve far riflettere in quanto è un atto ambientale. Concludo con quella frase che è stata banalizzata e adattata nel tempo,
che è proprio una frase di Brillat Savarin, e quindi ringrazio Carlin Petrini per il suggerimento culturale che mi diede tempo fa, e dice che proprio in questo libro è dimmi quel che mangi, ti dirò chi sei, e questo è il nostro padre dell'economia circolare dell'alimentazione. E allora, quasi per gioco, nel ringraziare tutti voi, concludo con un interrogativo. Noi, a partire da questo incontro, e quindi ringrazio tutti, domani, se è vero che dimmi quel che mangi, ti dirò chi sei, noi cosa saremo? Grazie a tutti, al prossimo intervento. Grazie mille Bruno, grazie. Vi ricordo ancora che giovedì prossimo ci sarà il terzo webinar dal titolo Nulla si crea, nulla si distrugge, tutto si riusa. Seguiteci sul sito del Comune di Udine, sul sito di APFVG. Grazie ancora e a presto.